Grazie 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 Cancia 5-3 Sì E qua già 4-5 4-5 4-5 4-5 4-5 5-5 5-5 5-5 5-5 5-5 6-5 5-5 5-5 6-5 6-5 5-5 6-5 6-5 7-5 7-5 7-5 8-8 8-8 7-5 Balla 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 3-5 Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì.